La rimonta non è impossibile, Di Paola ci crede e lancia lo slogan per pareggiare i conti con De Caro e superare il proibitivo di stacco da 14 punti. Recuperarli dal 20% di indecisi o dai 19.000 voti finiti agli esclusi 5 Stelle e Di Geronimo. Il cavallo del centrodestra scommetterà ancora sul suo profilo di manager ed ingegnere. A sostenerlo nel commizio finale ci sarà il leader fitto atteso tra giovedì o venerdì a Bari dopo il record di voti alle europee. Di Paola punta pure sui confronti televisivi, uno al giorno sulle grosse testate, Skype, TGNorba, Rai. Su internet intanto spopola il nuovo spot firmato dallo staff del regista Piva. De Caro invece predica calma e gesso, niente è scontato, ripete, mentre riparte il tour elettorale in ogni angolo della città. Obiettivo confermare il buon risultato dell'andata e convincere chi è rimasto a casa. Il premier Renzi non sarà in piazza a sostenerlo per gli impegni in Europa, ma non mancheranno tweet e messaggi a distanza. De Caro radunerà martedì tutti i candidati del centrosinistra. L'appello finale al voto è sostenere i presidenti dei municipi per evitare governi di colore diverso con il Consiglio Comunale. Pronto intanto lo spot elettorale che sarà in giro negli ultimi giorni di campagna. De Caro deve mettere sulla scheda azzura la croce sul nome Antonio De Caro all'interno del riquadro.